Occhie pie carche, occhie pie carche, Porto d'essa voce, pieni di nizzole, Occhie pie fole, occhie pie fole, La la la, maritu le pitele, La la la, le pibriuse maritu fà. La la la, maritu le pitele, La la la, le pibriuse maritu fà. Basta! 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 E che è tutta sta camoria fà, eh? Ma che è possibile che in questo paese non ci si riesce mai a riposare? Qui c'è gente che dorme, qui c'è gente che lavora. Ma sta prof, fascista, grida, eh, non gridare! Siamo le filandele, veniamo giù dai monti per andare a lavorare. Siamo giovani, siamo allegri, abbiamo voglia di ruscare. Al portonificio dobbiamo andare, Se facciamo tanto rumore, perché cantiamo col cuore? E tu non stare a questionare, La gioventù passa, non farne arrabbiare. La brava, farmacista, grida, e non gridare! Grida, e non gridare! E voglio la notte, non temete, Altre prima di voi si sono da pure. Non è stato facile, ma ci sono riuscite. Perciò, pronta la battaglia dovete stare, Perché nella vita, sempre, si deve lottare. Vai, la puma! Porto le veste, streghe lunghe e larghe, Oiche pie garghe, oiche pie garghe, Porto le sacocce, piene di nissole, Oiche pie pole, oiche pie pole, La, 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 smaritù le pibele, La, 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 le pi brutte smaritù fa La, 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 smaritù le pibele, La, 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 le pi brutte smaritù fa Porto le veste, streghe lunghe e larghe, Oiche pie garghe, oiche pie garghe, Porto le sacocce, piene di nissole, Grazie.